Mente sorride, dorme, pesante scorre lenta sulla guancia pallida l'anenia dolciastra del mio lutto di stagioni Tempo, morte, notte, goccia d'anima corrode sogni di carta ossigeno, sangue, liquidi, omniatico, errore di sistema Vorrei disinfettare il mio corpo, indossare pelle nuova sputare la bocca e ricolmarla di respiri d'amore Il tema non è stato svolto, anche se il pittore ripulisse la sua tela dallo sporco l'onta e il puzzo dell'inchiostro scarlato non andrebbero via Poiché il serpente ha penetrato la tana inviolata il creatore del gioco ha peccato di fantasia Padre, madre, sorella, ogni voce si smarza nel nostro lutto di famiglia Mento, mento allo specchio, mento al mondo, mento a me stesso Nessuna rissa in atto, nessuna tempesta ormonale in arrivo Nessuna emozione annotata in agenda Troppo impegnato ad ingoiare il sapore dell'azione nuda Per fermare il tempo e riscattare con la poesia La violenza carnale L'estrema aspirazione del mio pianeta bisessuale Ed ora mi ritrovo a monologare epistole virtuali Nel monolocale asettico del mio vecchio orizzonte di ribalte Nella corretta fascia sociale sono io l'errore Capio, do, sum, ho pagato il mio corpo Ora è mio, so che senso dargli